Eder, Mech, Pallister. Oggi siamo a 3 anni, 1 mese e 6 giorni da quando è scomparsa Liliana. E ancora oggi non sappiamo quando è morta, come è morta. Liliana soffriva molto di questi herpes e quella foto che mi è stata data da esaminare riporta, proprio si vede benissimo che sulla parte, diciamo, destra del labbro inferiore di Liliana c'era un herpes. Le televisioni funzionano così. Io ieri avviso Valentina Trifiletti che il discorso del lampione è superato, visto che una foto di Google del 2022 dimostra che non c'è nessun nastro, ma loro ancora oggi fanno servizio a riguardo. Sebastiano, cosa pensi di quel nastro sul lampione? Mi sembra un po' una cosa un po' strana, insomma, no? L'idea che mi sono fatto io è che comunque è tutta una zona dove ci vanno le coppiette, è un posto, diciamo, sicuro, non c'è isolato, non è isolato, e probabilmente qualcuno che magari aveva l'abitudine di andare lì con la sua fidanzata ha pensato bene di coprirlo con del nastro, insomma. Per me mi sembra proprio una cosa poco rilevante. Sì. Claudio Sterpin sta facendo l'impossibile per riuscire a incastrarti. Ma io di questo signore non ne voglio parlare, ti dico sinceramente, perché anche ultimamente stanno emergendo delle cose che comunque lui ha omesso di dire, e comunque ci fa capire che non tutto è stato detto. C'è qualcosa che lui o dimentica o volutamente non lo dice, ma sarebbe interessante capire cosa bolle in pentola da questo signore. Se non ho detto subito certe cose era soprattutto perché non avevano zero rilevanza su quello che è successo. Botola di cantina, non è una tavernetta alto là, quello è un sottofondamenta. Bisogna andare sotto, chi ci va, io non ci vado da 4-5 anni, per dire, da quando è morta mia moglie, ho messo lì ultimamente, per l'ultima volta, il presepe ed è rimasto tale, per capirci, eccolo. Motivo per il quale là sotto non ci può andare quasi nessuno perché l'altezza massima sarà 1,5 metri, bisogna andare gobbi, si batte la testa e quando strapiove quasi sempre il fondo si allaga. Io stesso ho messo i piedi dentro. Si dice da un po' che uno dei piedi di Liliana era raggrinzito come se fosse stato immerso nell'acqua, e Claudio Sterpin mostra la sua buona fede dicendo che proprio nella sua pseudo cantina ci sta la possibilità di allagamenti. Per allora, cui senta, a parte questo, perché anche per quanto riguarda sì. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.